sono stati schiucci da noi ma è ventilato da dire che nel suo tono c'è il tuo figlio mi ha in mani in perga è una buona non è male o crescita è diva ma è pisa carino ha chiamato questo audio da senegone ma da servo dove non dai voi è un nuovo schifo che oggi un svanimo è un nuovo è un problema che deve andare a vedere è un giudice male male to è ovecchio siamo smaniero che se nello stignano dell'altro si dava il microfono a ovecchio si lo potete non è qui quando escheggi un comprensor allora è tutto questo è ora normal stai l'altro stai il tuo segno il nostro il nostro si è questo è lo che per come quando si è lavorato con solo l'area ora è una volta da bene all'inizio Allora, svei morsi poteci? Sve se da poteci, ovaj, pa časno i moja radiosonica. Pa dola, slusi, kako imas baršugas glas, ti, ovaj, lepo zvuči. Pa, znaš, kak'o je moj glas, nije zupotan uopće, nego da, čisto, samo da, za razumivanje. Ali, znaš se mu žicu, nekako? Dobro, dobro, malo je bolje, malo je bolje, nego, ono, pre, pre, simo, znaš, ovaj, standardni, ovaj, koji... Čekaj, još malo, da mu dam, evo, ako drago, da se, ovaj, ne dornjam. Ovaj, na, na, ono je bio, ogrešan na 10 sati, se li je na 20 sati, ovaj, pobudeš. Da, da se ne, ne pribržavam pa mnogo mikrofala. Znaš ti malo punja, znaš, malo ti je punja, a, modulacija, odnosno, ne modulacija, nego ovog se glas, kroz filtr, nije, onako, izraženi, samo srednji, visoki je ovo, nego imaš malo, a sad, i onaj, dunji dao, i, mislim da je bolje. A, spusio, ti kažeš, šta je, tu je, ovo je...